Ora, nel vento, nell'oceano dei suoi desideri repressi, navigava il tuo credo di madre, per istinto, felina e protettiva. Donna, partorirai con gran dolore, lo sapevi quando per vocazione sentivi dentro al tuo ventre a ogni parte i palpiti, gli spasmi e tu stringevi i denti senza un lamento, piena d'emozione. Poi ad uno ad uno col passare degli anni ti lasciarono sola per andare in una terra dove il pane è duro a fare i vucumpra con gli accattoni, ma tu non lo sapevi. Nell'ultimo sospiro li chiamasti come un appello antico, una preghiera, e in quel momento non tu ti rivedessi al capezzale. Ora, madre, senza confini, senza più desideri, tu, certamente ascolti, è chi devo comprà, di quei tuoi figli nel vento, nell'azzurro, nella pace, dei tuoi incomunicabili silenzi. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare.